dichiarato lo stato di calamità per il maltempo che ha colpito la regione nelle ultime ore. I danni sono stati limitati grazie ai bacini di laminazione, ha detto il presidente Zaia. Allagamenti tra Bibbione e Caorle a causa della piena del Tagliamento. Osservato speciale nel pomeriggio ha raggiunto una piena di 9,30 metri con un'alta marea di 100 centimetri. E secondo il sindaco superano complessivamente il milione di euro i danni provocati a Jesolo dall'ultima mareggiata. A Pineta il mare ha letteralmente cancellato la spiaggia per circa 2 chilometri. Maltempo a Venezia, giornata di passione con raffiche di vento a 80 km all'ora nel bacino di San Marco e difficoltà anche per motoscaffi e vaporetti. Strage del bus di Mestre, oggi ad un mese esatto dalla tragedia, ancora tanti gli interrogativi che rimangono aperti, il punto sulle indagini e il ricordo delle vittime. Si conosceranno la prossima settimana le prime indicazioni dell'autopsia sull'anziana trovata senza vita nel suo appartamento a Lido, parla l'avvocato del figlio. Assemblea pubblica e occupazione del rettorato a Ca' Foscari per chiedere la pace in Palestina, un'iniziativa del collettivo universitario Liberi Saperi Critici. Buonasera, bentrovati, bentrovate. Edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3. Lo avete sentito dai titoli, il maltempo in primo piano. Il Veneto ha dichiarato lo stato di calamità per il maltempo che appunto ha colpito la regione nelle ultime ore. I danni sono stati limitati, ha detto il presidente Zaia, grazie all'entrata in funzione dei bacini di laminazione. Ovviamente non abbassiamo la guardia, siamo ancora in fase di allerta, fra l'altro anche con degli allarmi rossi. E dall'altro però voglio ricordare che le opere del 2010 che ho messo in cantiere allora, che cubano più di 2 miliardi di euro poi di attività fatte, ci hanno permesso di essere operativi. Caldogno, Montebello, Muson dei Sassi, i bacini di laminazione hanno funzionato e alleggerito la pressione nei fiumi durante la piena, rivelandosi determinanti nell'evitare conseguenze peggiori dall'ondata di maltempo che ha attraversato il Veneto. Abbiamo avuto qualche dissesto, qualche frana che ha interessato la sede stradale a Fener, a Miane, a Cison di Valmarino, insomma prevalentemente nella zona pedemontana, ma anche qualcosa in montagna in Cadore. Poi abbiamo avuto qualche allagamento localizzato prevalentemente nella zona pedemontana, con qualche corso d'acqua che si è ingrossato rapidamente, penso per esempio al Soligo ieri, infatti Follina è stato uno dei punti dove abbiamo registrato le precipitazioni piovose maggiori. Ora inizia la conta dei danni, che dovrà necessariamente partire proprio dal monitoraggio degli argini. Da questo punto di vista, peraltro, il piano di contenimento delle nutrie non ha funzionato e rappresenta un ulteriore problema. Il Veneto intanto ha dichiarato lo stato di calamità. Ho sentito che il presidente Meloni a livello nazionale farà dichiarare lo stato di calamità e il Veneto c'è a pieno titolo, visto e considerato quello che è accaduto e sta accadendo. Per i danni catastrofali patiti quest'anno in Veneto, soprattutto le grandinate estive, non c'è però ancora traccia di stanziamenti a livello nazionale, per cui le nuove richieste andranno a sommarsi alle vecchie. Zaia risponde infine alle polemiche sulla chiusura delle scuole in alcune zone particolarmente a rischio della regione. Ha fatto bene l'unità di crisi coordinata dall'assessore Bottacin a valutare questo, ne avevamo parlato anche i giorni prima. Noi dobbiamo sempre far collimare gli interessi ovviamente dei cittadini con ovviamente quello che viene prima di tutto, che è l'incolumità dei cittadini stessi. Allagamenti anche tra Bibbione e Caorle a causa della piena del Tagliamento. E ancora emergenza nella zona del Tagliamento, allerta rossa per il rischio idraulico a causa della piena importante che sta interessando il fiume. Nel pomeriggio ha raggiunto quota 9,30 metri con un'alta marea di 100 centimetri, una piena che ha causato la rottura dell'argine al canale Taglio, terzo bacino, e che ha costretto il sindaco di San Michele al Tagliamento a far evacuare 2 famiglie che vivono nell'area, così dopo la riunione pomeridiana del COC con la regione. E pertanto adesso si sta pensando di come intervenire, se per il ripristino di questa arginatura o con elicottero o con un pontone. Questo è l'argomento che è stato valutato per intervenire nei tempi più rapidi possibili. Tuttavia è decisa per sabato 4 la riapertura delle scuole. E su indicazione anche della Regione domani le scuole verranno riaperte. Danni ingenti lungo il litorale con la mareggiata dovuta al forte vento di scirocco che ha letteralmente divorato la spiaggia di Bibbione, per le quali è stato chiesto dalla regione lo stato di crisi. Affinché si possa in qualche modo intervenire per il ripristino della spiaggia, nel caso specifico quella di Bibbione, che in qualche modo è il fulcro dell'economia turistica lì all'interno del nostro comune.
Permane la chiusura in via precauzionale del ponte sul fiume Tagliamento che unisce la Tisana a San Michele. E proprio il fiume Tagliamento fa paura, argini rotti e campi inondati, chiuso il ponte che collega Veneto e Friuli Venezia Giulia tra San Michele al Tagliamento e la Tisana. 2.800 metri cubi al secondo di acqua stanno passando sul fiume Tagliamento. Concluse le rilevazioni dei tecnici che hanno appena finito di operare, un dato mai visto da tantissimi anni. Tutta la forza dirompente del fiume Tagliamento, con una portata d'acqua eccezionale, mai così tanta da moltissimi anni. La piena del fiume si è riversata sui corsi d'acqua, tanto che nel primo pomeriggio di oggi si è rotto l'argine del canale Taglio, che segna il confine comunale di Fossalta di Portogruaro e San Michele al Tagliamento. L'acqua ha invaso i campi circostanti, così come si è rotto anche l'argine a sud della località Terzo Bacino. Siamo a Dignano, vicino a Spilimbergo, siamo qui del Tagliamento, il fiume che è in piena. Dalle immagini che vi mostriamo, insomma, la situazione è davvero eloquente. Guardate come scorre il fiume, che con forza porta con sé anche molti detriti. Da anni da maltempo, e il ponte che collega il Friuli e il Veneto tra la Tisana e San Michele al Tagliamento è stato chiuso per precauzione alla circolazione. 2 i punti critici segnalati oggi dopo i danni della notte passata: il tratto del fiume che passa per Dignano, dove il corso d'acqua è più largo, e proprio quello tra la Tisana e San Michele, dove invece il letto del fiume è più stretto. L'acqua arriva a lambire le arcate del ponte che collega la Tisana a San Michele al Tagliamento. Allora, diciamo, il limite di sicurezza qui si può arrivare anche a 11,50 metri, 11 metri, però la situazione è stata seria, è seria. Adesso al momento pare che possiamo dire che sia sotto controllo. È sotto controllo da un punto di vista, diciamo, del piano di sicurezza, però noi cerchiamo un elemento in più del piano di sicurezza per tutelare la nostra popolazione. Facendo velocemente, per dirla in breve, la misura di portata. Misura di portata con uno strumento che è un profilatore acustico che prevede la misurazione della velocità e della profondità. Per cui facciamo una sezione lungo tutto il ponte in modo tale, con una serie di verticali successive, da capire la profondità e la velocità di ogni verticale. Preoccupati? Sì, no, io abito qua vicino e sono data un'occhiata così, insomma. Sì, e basta, perché insomma siamo qua. Di stamattina è cresciuto un 10 centimetri. La polizia locale adesso sta anche assistendo delle persone che devono essere portate dall'altra parte, a San Michele al Tagliamento. Appunto abbiamo raccontato dei disagi di chi è rimasto bloccato dall'altra parte del fiume, magari deve tornare a casa anche per proprie esigenze, quindi adesso il tema è diventato anche un po' questo. Mentre si è leggermente abbassato il livello del fiume rispetto a prima, sta scorrendo più basso rispetto alle volte che abbiamo mostrato prima, quindi insomma c'è la speranza qui che la situazione sia in rientro. E supera il €1.000.000 l'entità dei danni provocati dall'ultima mareggiata a Jesolo. A Pineta al mare ha letteralmente cancellato la spiaggia per circa 2 chilometri. Il periodo è storicamente quello delle mareggiate, ma quest'ultimo passaggio di maltempo ha lasciato particolarmente il segno sulle spiagge di Jesolo. Da lunedì comincerà ad essere asportato tutto il legname che si è accumulato sulle spiagge e solo questa operazione dovrebbe avere un costo attorno ai €200.000. Poi ci sono i danni agli stabilimenti e alle dune di protezione. Sono sicuramente ingenti i danni al patrimonio privato, però ci saranno anche danni al patrimonio pubblico, perché ovviamente tutta questa sabbia che è stata erosa dovrà essere gioco forza riportata nella prossima primavera e sicuramente saremo sopra il €1.000.000 di danni. Quindi i danni sono contenuti, nel senso che riguardano una porzione del territorio, però sono assolutamente ingenti e non ce la faremo ovviamente solo come comune a sostenerli. A Jesolo Pineta si trova il tratto di litorale storicamente più a rischio erosione, una circostanza confermata anche questa volta. Siamo nella zona più critica di Jesolo, una delle zone più critiche di Jesolo, una zona più esposta alla mareggiata, e quando il forte vento e il mare batte succedono queste situazioni qua. Non è rimasto niente praticamente? No, praticamente non è rimasto niente. Nei scorsi giorni aveva lambito un pochino la passeggiata, ma questa notte col forte vento è stato portato via tutta quanta la passeggiata. Secondo una prima stima, qui la mareggiata ha portato via circa 20.000 metri cubi di sabbia accumulati sulle dune. Rimettere a posto la spiaggia non sarà semplice e c'è già qualche timore per la prossima stagione.
Ovviamente la voce va alla Regione, sappiamo che è sempre vicina e quindi non abbiamo dubbio che risponderà, però noi ogni anno impieghiamo almeno 500.000 euro per il ripascimento con il bilancio del Comune, sono delle cifre molto importanti. Quest'anno andremo sicuramente oltre, quindi abbiamo assolutamente bisogno di un sostegno ulteriore. A Venezia adesso, dove è l'andamento della marea l'elemento più attenzionato, nuova allerta per domenica, danni per l'erosione delle spiagge a Lido e a Pellestrina. Il Mose funziona e salva ancora Venezia, ma l'erosione delle spiagge a Lido e Pellestrina e nel litorale non si ferma. Un'altra giornata di passione con raffiche di vento fortissime a 80 km all'ora al bacino di San Marco e difficoltà anche per motorcafi e vaporetti a garantire il servizio, come documentano le immagini di Marco Contessa. Una giornata spiegata così dal direttore del centro maree del comune di Venezia, Alvise Papa. In mare il livello è rimasto su valori superiori al metro per circa 30 ore consecutive. Il sistema Mose ha impedito che la marea entrasse in laguna, dove però gli intensi venti con raffiche superiori 70-80 km all'ora nel bacino di San Marco hanno creato un gradiente molto interessante con valori di circa 56-60 cm a Chioggia fino a 95 a Venezia e a 102 a Burano nella laguna nord. L'allerta per l'andamento della marea proseguirà anche nelle prossime ore. Da sabato 4 il passaggio di nuovo impulso perturbato innescherà dei venti di scirocco per tutta la notte, portando il livello della marea la domenica mattina su valori prossimi a 135 cm. Dopodiché la pressione dovrebbe cominciare a salire e darci qualche giorno di pausa. C'è poi l'erosione delle spiagge. Il delegato del sindaco alle isole, Alessandro Scarpa Marta, ribadisce l'importanza delle opere complementari e di poter disporre di fondi adeguati. Che cosa sono le opere complementari al Mose? Sono il ripascimento degli arenili, quindi del Lido di Venezia e del Pellestrina, con la sistemazione per quanto riguarda le dighe, i pennelli a mare, Alberoni, Malamocco, San Pietro in Volta, Portosecco, Caroman e la diga Soffolta, che tra l'altro per la diga Soffolta sono già stati stanziati 5 milioni di euro. Ci servono adesso i finanziamenti necessari per poter completare questa opera, appunto, che non è solo Mose, ma anche il ripascimento, la manutenzione di tutti quanti questi arenili. Ad un mese esatto dalla strage del bus di Mestre restano ancora tanti gli interrogativi. La più giovane si chiamava Charlotte, di nazionalità tedesca, aveva soltanto 1 anno e mezzo. Era una delle 21 vittime del bus piombato giù dal cavalcavia di Mestre lungo via della Pila a Marghera, dove sono riuscite a sopravvivere 15 persone, con una bimba di appena 4 anni ancora in condizioni critiche all'ospedale di Padova. Ad un mese dalla strage, con le indagini della Procura di Venezia in corso, ancora tanti gli interrogativi aperti e un'unica terribile certezza, quella di un futuro strappato per chi non c'è più. E in più c'è tutta la vicenda umana di questo mese legato a valutazioni, verifiche. La gente ti ferma continuamente e chiede perché, cos'è successo. Noi sinceramente, io personalmente come assessore di questa città mi auguro che presto la Procura continui nelle valutazioni e che le indagini ci facciano capire a tutti noi quello che è veramente successo. Conoscere la verità rinchiusa in quella scatola nera rimasta danneggiata dalla caduta prima e dalle fiamme poi, la cui memoria ora si spera di ritrovare grazie al suo salvataggio custodito a Francoforte in Germania tra le nuvole dei cloud. Credo che gran parte della verità stia su quel mezzo purtroppo distrutto che abbiamo oggi in area sequestrata in via Torino. Lunedì prossimo, 6 novembre, l'udienza di conferimento dell'incarico per gli ulteriori approfondimenti disposti dalla Procura sul cuore dell'autista Rizzotto. Giovedì 9 la seconda perizia sul guardrail, ancora oggetto di sequestro, che pende con i suoi pezzi a brandelli sopra le teste di chi lo osserva dal punto della caduta del bus. È impressionante, proprio sulla pelle viva, vedere questi ferri, il guardrail appeso, sospeso. Sospesa come la verità chiesta per l'intera famiglia di nazionalità rumena sterminata dal bus, dalle sorelline Giorgina e Aurora,
13 e 8 anni appena, e ancora Daria e Anastasia, 12 e 10 anni, da quel bimbo mai nato e morto con la sua mamma Alessandra, che da 8 mesi lo portava in grembo. Verità chiesta da più comunità per tutte le vittime e i feriti nella strage del bus di Mestre di quel tragico e maledetto 3 ottobre 2023. Ci fermiamo qualche istante di pubblicità, tra poco. Eccoci tornati in studio, edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3. Continuiamo con la cronaca. Si conosceranno solo la prossima settimana le prime indicazioni sull'esito dell'autopsia effettuata sulla salma di Giovanna Toffolo, l'anziana trovata senza vita, morta da giorni nel suo appartamento al Lido. Parla l'avvocato del figlio. Giovanna Toffolo non è mai stata seguita dai servizi sociali del Comune di Venezia. Anche da Cafarsetti, dopo la municipalità del Lido Prenestina, viene confermato che la donna di 83 anni, trovata senza vita sabato scorso, morta da diversi giorni nel suo appartamento in Lungomare Marconi, non rientrava tra i casi che vengono supportati per un'eventuale assistenza. Ancora nessuna indicazione trapela dall'autopsia effettuata lunedì scorso. Eventuali novità che potranno far luce sulla intricata vicenda potranno esserci presumibilmente non prima della prossima settimana. Parla l'avvocato Giorgio Pietramara, che assiste Giorgio Fornaro, figlio di Giovanna Toffolo e parte offesa nel procedimento aperto in procura a Venezia al momento contro ignoti. La situazione è immodificata. Dobbiamo aspettare, presumo, la prossima settimana per sapere quali saranno le determinazioni del medico legale che sta facendo l'accertamento autoptico. Da quello poi vi saranno tutta una serie di determinazioni che solo il pubblico ministero potrà prendere. Per quanto riguarda la domanda che lei mi ha fatto, cioè cosa si attende il Fornaro non si attende assolutamente nulla. Ha ricevuto un avviso quale parte offesa in qualità di figlio della deceduta, della povera signora Toffolo, quindi parte offesa. Non è ancora stato dato nemmeno il nulla osta per la celebrazione dei funerali di Giovanna. L'eventuale reato sarà una determinazione del pubblico ministero che ovviamente noi non possiamo anticipare. Io non l'ho sentito e quindi non ho nessuna notizia da darvi differente rispetto a quella dei giorni scorsi. Assemblea pubblica e occupazione del rettorato a Ca' Foscari per chiedere la pace in Palestina, un'iniziativa del collettivo universitario Liberi Saperi Critici. Condanniamo l'attacco di Hamas ai danni di civili innocenti, così come la risposta folle e criminale dello Stato di Israele. Sul conflitto in corso a Gaza, il collettivo universitario LISC ha lanciato un'assemblea pubblica in rettorato a Ca' Foscari, seguita dalla proiezione di un film documentario sulla resistenza non violenta di un gruppo di giovani palestinesi, con in collegamento uno dei protagonisti del film. Abbiamo raccolto l'appello della Birzeit University di Ramallah, un'università palestinese che chiede una presa di posizione e delle azioni concrete dalla parte delle comunità accademiche internazionali. Abbiamo lanciato inoltre un altro presidio l'8 novembre alle 12:30 sempre in rettorato. Siamo a fianco dei popoli oppressi, dei civili innocenti, delle persone private della propria casa, della propria terra, della libertà e della vita, dicono i ragazzi. Finché la Palestina continuerà ad essere invasa, noi occuperemo le aule e le piazze. L'obiettivo di questa assemblea, di questa occupazione e del presidio che seguirà è quello di creare una mobilitazione forte non solo da parte degli studenti e delle studentesse, ma anche di professori, ma anche cittadini, cittadine e chiunque voglia far sentire la propria voce per esprimere dissenso rispetto alla situazione in Palestina e contro tutte le guerre, contro ogni fondamentalismo, contro sia il regime di Israele che gli atti terroristici di Hamas. Per questa edizione è tutto, ora al meteo, a seguire l'edizione di Treviso. Una buona serata, arrivederci. Per la tua casa vuoi sicurezza e comfort? Nel nostro showroom trovi serramenti efficienti e consulenza specializzata. Ti aspettiamo in via 13 Martiri 106 a San Donà di Piave. Bentrovati al meteo. Prosegue il via vai di perturbazioni sull'Italia, con fasi di maltempo che ci accompagneranno anche nel corso del weekend.
Vediamo il dettaglio di sabato 4 novembre. Sul Veneto brevissima tregua al mattino con condizioni asciutte e cielo poco nuvoloso, mentre nel pomeriggio tenderà nuovamente a peggiorare con piogge via via più diffuse e localmente anche intense. Le temperature saranno in lieve calo, minime sui 2-8 gradi, massime invece comprese tra 10 e 15 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui inizialmente ampio soleggiamento, poi dalle ore pomeridiane precipitazioni anche moderate, in aumento nella notte tra sabato e domenica con possibili fenomeni intensi. Vediamo le temperature, le minime saranno comprese tra 6 e 11 gradi, le massime si attesteranno invece tra i 15 e i 17 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove sarà soleggiato al mattino, a seguire avremo rovesci un po' ovunque. Limite delle nevicate fra 1000 e 1300 metri di quota. Temperature minime intorno ai 2 gradi, massime sugli 11 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Per la tua casa vuoi sicurezza e comfort? Nel nostro showroom trovi serramenti efficienti e consulenza specializzata. Ti aspettiamo in via 13 Martiri 106 a San Donà di Piave.